Ehi, aspettami! Quando tutto sarà finito, sai dove ti porterò? A Nairobi! Oh, orsacchiotto mio! Sarà la nostra luna di miele, gallinella mia! Conosco un grazioso alberghetto immerso nei boschi! Orsacchiotto mio, sarà il giorno più bello della mia vita! Ma, ti ringrazio! È colpa tua, non mi posso divertire con gli altri! Ecco, aspetta! Che cosa succede? È andata via la luce!